Era un mattino in cui sognava, ignara, nei rosi orizzonti, una luce di mare. Ogni filo d'erba, come cresciuto a stento, era un filo di quello splendore opaco e immenso. Venivamo in silenzio per l'inascosto argine lungo la ferrovia leggeri e ancora caldi del nostro ultimo sonno in comune nel nudo granaio tra i campi che era il nostro rifugio. In fondo, Casarsa biancheggiava esanile nel terrore dell'ultimo proclama di Graziani. E colpita dal sole contro l'ombra dei monti, la stazione era vuota. Oltre i radi, i tronchi dei gelsi e gli sterpi, solo, sopra l'erba del binario, attendeva il terreno di Spilimbergo. L'ho visto allontanarsi con la sua valigetta, dove dentro un libro di montale era stretta tra pochi panni la sua rivoltella, nel bianco colore dell'aria e della terra, le spalle un po' strette dentro la giacchetta che era stata mia, la nuca giovinetta.